Mettetevi comodi, bimbi miei, sistemate bene il cuscino e tirate sulle coperte fino al mento. Oggi nonno Peppe vi porta in un posto speciale, la nostra casa, quando fuori è tutto buio. Voi conoscete il gatto Lillo, vero? Di giorno è il re indiscusso della pigrizia. Se lo cercate alle 2 del pomeriggio lo trovate sicuramente sdraiato sulla poltrona oppure stiracchiato sul tappeto a caccia dell'ultimo raggio di sole che entra dalla finestra. Se gli passate vicino, apre un occhietto solo, fa un piccolo miau svogliato e si rimette subito a dormire. Tutti in famiglia pensano: ah, quel gatto pensa solo a riposare, a mangiare i suoi croccantini. Ma nessuno sa la verità, nessuno sa che Lillo ha un segreto grandissimo, un segreto che inizia proprio quando voi andate a dormire. Appena la luna sale alta in cielo, le luci della casa si spengono e tutto diventa silenzioso. Lillo si sveglia sul serio, non sbadiglia più i suoi occhi, diventano grandi e luminosissimi come 2 lanterne magiche, salta giù dal divano senza fare il minimo rumore, cammina felpato, quasi fluttuando sul pavimento, si dirige verso lo sgabuzzino, sale sul ripiano più alto e con mossa agilissima apre una vecchia scatola di latta nascosta dietro i libri. Sapete cosa c'è dentro? Ci sono gli occhiali della tenerezza, hanno una montatura sottile, le lenti azzurre come il mare profondo. Lillo se li sistema sul naso con la zampina e puff! Da quel momento il gatto pigro diventa il guardiano della notte. La casa è spenta, tutto tace ormai, ma il gatto Lillo non si ferma mai. Con gli occhiali guarda intorno a sé, veglia sui sogni del canale di nonno Peppe. Lillo il gatto guardiano della notte, chiude le porte alle storie brutte. Con una zampa scaccia la paura e accende la luna che è chiara e pura. Fai un respiro, cammina nel sogno. C'è nonno Peppe e Lillo al tuo fianco. Sì signore, proprio così. Grazie a quegli occhiali speciali, Lillo riesce a vedere i sogni di tutti i bambini. Volano nell'aria della cameretta come se fossero delle bellissime bolle di sapone colorate. In una bolla c'è un bambino che corre felice su un prato verde, in un'altra c'è una bimba che vola nel cielo seduta sopra una nuvola morbida fatta di panna montata. Lillo cammina tra i lettini, controlla che tutto sia tranquillo e se vede una bolla tremare fa una piccola fusa per raddrizzarla. Ma una notte di mezz'estate, mentre tutto sembrava calmo, Lillo avverte un brivido sulla schiena. Si gira di scatto nella cameretta in fondo al corridoio. Una bolla di sogno sta cambiando colore. Non è più rosa, non è più azzurra. Sta diventando grigia, scura, pesante come una nuvola di temporale. Un piccolo sognatore sta per avere un brutto incubo e ha il visino tutto imbronciato. Lillo non perde un secondo, sale sul bordo del letto, si accuccia vicino al cuscino, fissa la nuvola grigia con i suoi occhiali magici, prende un bel respiro e inizia a fare le fusa più forti che può. Un motorino di dolcezza che riempie la stanza. Con la zampina dà un piccolo colpetto alla nuvola grigia, trasformandola all'istante in uno zucchero filato gigante e dolcissimo. Il bambino nel letto fa un piccolo sorriso, si gira dall'altra parte e torna a sognare felice. Il pericolo è passato, anche per stanotte. Il gatto Lillo si siede sul bordo del balcone a guardare la città che dorme. Le strade sono deserte, i lampioni brillano come piccole stelle gialle e tutto sembra immobile. Ma gli occhiali magici di Lillo, sapete, non riposano mai. All'improvviso, sul tetto della casa di fronte, Lillo vede un'ombra bizzarra. Non è un gatto, non è un uccellino. Assomiglia piuttosto a una nuvoletta di fumo color sbiadito che saltella qua e là con un grande sacco sulle spalle. Lillo aguzza la vista e, grazie alle sue lenti speciali, capisce subito cosa sta succedendo. Quell'ombra è il folletto sbiadito. Una creatura dispettosa che va in giro a rubare i colori dai sogni dei bambini per metterli nel suo sacco, lasciando solo sogni in bianco e nero un po' noiosi. Ah, ma questo non lo posso permettere, pensa Lillo.
tirando fuori le unghie per darsi la spinta. Con un balzo straordinario, leggero come una piuma, Lillo salta dal balcone direttamente sul ramo del grande albero in giardino e da lì si arrampica fin sul tetto. Il folletto sbiadito, Sentendo un fruscio, si gira di scatto. vede questo gattone con gli occhiali azzurri e si spaventa. Inizia a correre tra le tegole, ma Lillo è più veloce. Lo rincorre senza fare rumore, come un vero ninja della notte. Sui tetti della città che dorme, Lillo insegue quell'ombra enorme. Il folletto scappa con il bottino, ma il gatto è pronto a stargli vicino. Lillo il gatto, guardiano della notte, chiude le porte alle storie brutte. Con una zampa scaccia la paura e accende la luna che è chiara e pura. Fai un respiro, cammina nel sogno, c'è nonno Peppe e Lillo al tuo fianco. Il folletto sbiadito, vistosi messo alle strette vicino al camino più alto del quartiere, stringe forte il suo sacco. Ma Lillo non vuole fargli del male, sa che i folletti dispettosi si comportano così solo perché si sentono soli. Allora Lillo si avvicina lentamente, si strofina contro le gambe del folletto e inizia a fare le sue fusa magiche, quelle che scaldano il cuore. Il folletto si ferma, guarda quegli occhiali azzurri pieni di bontà e per la prima volta sorride. Decide così di aprire il sacco. Tutti i colori rubati volano via nel cielo come fuochi d'artificio silenziosi, tornando dritti nelle camerette dei bambini. Il folletto sbiadito, commosso da tanta gentilezza, promette a Lillo che da quella notte non ruberà mai più un sogno, anzi, lo aiuterà a proteggerli. Ora il cielo è di nuovo pieno di sfumature bellissime. Lillo, stanco ma felice, saluta il suo nuovo amico e torna camminando felpato verso la sua poltrona. Ed eccoci arrivati alla conclusione di questa avventura, bimbi miei. Mentre il cielo lassù inizia a cambiare colore, passando dal blu scuro a un rosa leggero come la fragola, il gatto Lillo capisce che il suo lavoro di guardiano della notte per oggi è terminato. Le stelle si spengono a una e i primi uccellini cominciano a cinguettare tra i rami degli alberi. Lillo fa un ultimo balzo silenzioso dal balcone ed entra in casa. Cammina felpato lungo il corridoio, entra nello sgabuzzino e salta sul ripiano più alto, con molta cura. Si toglie gli occhiali della tenerezza dal naso e li ripone dentro la vecchia scatola di latta, spingendola ben dietro i libri per non farla trovare da nessuno. In quel preciso momento, puff, la magia della notte svanisce e Lillo torna a essere un gatto comune, o almeno così fa credere a tutti. Si dirige verso la cucina, si siede vicino alla sua ciotola e aspetta. Dopo pochi minuti, ecco che si sente il rumore dei primi passi, la porta si apre, entra la mamma, guarda Lillo e dice: Ma guarda quel gattone pigro, è già sveglio a chiedere i croccantini? Chissà che bellissime dormite, si è fatto tutta la notte. Lillo la guarda, socchiude gli occhietti gialli e fa un piccolo miau furbo, come a dire: ah, se solo sapessi. Sorge il sole, il giorno è qua, Lillo torna alla sua realtà. Sulla poltrona si mette a dormire, ma ha una storia da custodire. Lillo il gatto, guardiano della notte, chiude le porte alle storie brutte. Con una zampa scaccia la paura e accende la luna che è chiara e pura. Fai un respiro, cammina nel sogno, c'è nonno Peppe e Lillo al tuo fianco. Sì, signore. Il nostro Lillo adesso dorme beato sulla sua poltrona preferita, sognando già le avventure della prossima notte. E voi, bimbi miei, avete aperto gli occhi e siete pronti per una bellissima giornata di giochi.
Ma ricordatevi, ogni volta che andrete a dormire chiuderete gli occhietti. Non dovrete avere paura di nessun brutto sogno, perché da qualche parte sul letto o sul bordo del balcone c'è sempre il gatto Lillo con i suoi occhiali magici che veglia su di voi. E nonno Peppe vi dà un bacio grande e vi aspetta alla prossima fiaba. Buona giornata a tutti, piccolini miei.